Si posa sui colli Euganei lo scudetto di rugby 88, il Rovigo riacciuffa per i capelli la vittoria nel finale, lasciando il Benetton Treviso con l'amaro in bocca. 9-7 il risultato finale in una sfida dai contenuti agonistici elevati nello scenario del Flaminio di Roma. Il rugby inaugura così un nuovo corso, quello dei play-off. La svolta del match nell'ultimo minuto di gioco e Brunello in incursione profonda dai 22 metri elude 3 avversari ed offre a Ravanelli la palla. Per lui un breve scatto, poi schiaccia in meta. E Bota che si esibisce e centra i pali regalando il 10° scudetto al Rovigo dopo 9 anni di digiuno. Gli ultimi secondi del match nelle impressioni di Paolo Rosi. Ultimi tentativi con Green che sfugge al placcaggio, poi trova una breccia ma viene placcata all'interno, prosegue l'azione, sono i momenti più belli, spettacolari della partita. Ancora Bota che riesce ad eludere la sorveglianza di 3-4 avversari e calcia fuori. E in questo momento l'arbitro campanile fischia la conclusione che suggella la conquista dello scudetto da parte dei colli Euganei Rovigo. E alla fine l'esplosione e la gioia incontenibile. Eppure, per i colli Euganei, la serata al Flaminio ha un avvio incerto. Va prima a concludere il sudafricano Bota, a suggellare una supremazia del Rovigo, ma poi è il Benetton che si accredita con i suoi primi 5 uomini di mischia, 13 quelle chiuse favorevolmente, a mettere in soggezione gli avversari, riequilibrando con Bettarello. Il Benetton è il padrone del campo ed è Bota, complice il terreno viscido per la pioggia, a lanciare il Treviso. Per Bettarello è un gioco schiacciare in meta, 7-3 per i trevigiani e si chiude così il primo tempo. Nella ripresa le aperture di gioco quasi sempre con calcio a seguire per le difficoltà di aprire alla mano, ma poi il rush finale, il guizzo vincente di Brunello e i colli Euganei vanno in paradiso. Il presidente Giancarlo Checchinato al microfono della collega Donatella Scarnati. È uno scudetto che abbiamo inseguito con determinazione e con molto orgoglio. Quest'anno finalmente è la stella che viene ad onorare il nostro campionato. Allora Bota, dopo l'errore dell'inizio, tu pensavi di farcela? After the mistakes in the beginning, did you think we'd make it? È stato un momento delicato, ma è importante rimanere calmi per continuare ad essere utili alla squadra. Che cosa è cambiato quest'anno con i play-off? È cambiato anche un po' lo spirito. Questo giorno deve diventare la festa del rugby e diventerà nel futuro la festa di tutto il rugby italiano. Quindi non sarà soltanto la partita per il titolo, ma sarà anche la festa del rugby italiano. Rovigo stanotte ha dormito poco e stamattina si è svegliata molto presto. Ieri sera caroselli d'auto per le vie principali del capoluogo polesano hanno salutato fino a tarda ora la conquista dello scudetto tricolore di rugby da parte del Colli Euganei al Flaminio di Roma a spese dei cugini del Benetton Treviso. Stamattina invece ci hanno pensato i quasi 2000 rientrati con un treno speciale a svegliare di buon'ora la città. Dalla stazione ferroviaria verso Corso del Popolo, via Trento, piazza Garibaldi e piazza Vittorio Emanuele, il corteo ha scandito incessantemente campioni, campioni. Poi i reduci romani che andavano a dormire sono stati sostituiti dai reparti motorizzati. Un lungo interminabile serpente rosso-blu, festoso e assordante. Rovigo non respirava profumo di scudetto dal lontano 1979. La vittoria di ieri sera al Flaminio per 9-7, ottenuta nei minuti finali e quando ormai anche i più incrollabili tifosi rossoblu stavano rassegnandosi alla sconfitta, è doppiamente importante perché l'anno prossimo con lo scudetto sulle maglie del Colli Euganei ci sarà anche la stella che sta ad indicare i 10 titoli conquistati. In queste ore è grande la gioia dei tifosi polesani per una città che sul piano sportivo vive quasi esclusivamente di rugby. 9 anni di attesa sembrano davvero un'eternità. Il Bar Borsa, tradizionale luogo di incontro dei sostenitori rodigini, ha riaperto in fretta i battenti. I conti tornano. E come? In città, superfluo sottolinearlo, a richiamare le maglie a strisce orizzontali vestite dal Rovigo, spicca ovunque l'abbinamento di colori rosso-blu, ma senza ostentazione, come chi si ritrova dopo lungo tempo, ma con la consapevolezza che i tanti appuntamenti mancati non hanno scalfito legami profondi, incancellabili.